Il palco era la mia casa, era la mia vita. Qui l'odio ci fa molto combattere, ma di più l'amore. Io venivo a vedere le combattie lì sotto da Attilio. Ci aveva coinvolto tutti, la compagnia, tutti. Guarda che io non ho dimenticato nessuno di qua, perché è stata la mia ultima tappa, perché poi mi sono fidanzata. Giulietta mia, perché sei morta? Se l'amor non ti mancava. Era pronta già la torta e mia sposa eri tu. Giulietta mia, perché sei morta? Perché sei salita in cielo. La tua vita è stata forza, sarà lungo il mio dolore. Ma che spero? Il coraggio non mi è mai mancato. Andiamo in Romagna. In un paese in collina, chiamato Germano. Giulietta mia, perché sei morta? Perché sei salita in cielo. La tua vita è stata corta, sarà lungo il mio dolore. Ai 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 ai, ai ai ai, povera Giulietta. Ai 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 ai, ai ai ai, povera Giulietta la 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 la. Allora, facciamo così, fateci sentire quanto vi è applausi i termini di applausi. Il teatro, bisogna amarlo, amarlo. Il teatro è tutto. Il teatro, teatro. Bella. Che bella parola. Il teatro. Il teatro, bella, è di una è dottima. No da Udino, no da Udino.